Quest'oggi la nostra combattente dovrà affrontare una prova difficile per vari motivi Ma sono pronta Steph, cosa vuoi che sia, dai Il primo motivo non avrà la sua fedele spada ma avrà un arco E sappiamo tutti quanto è smirata Non è vero, non è vero Steph, non dire bugie per screditarmi per favore Lei colpisce qua, quindi lo sappiamo tutti Seconda cosa, sarà notte Quindi rischiamo che arrivi anche qualche altro mostro che non c'entra nulla ad attaccarla E di conseguenza sarà tutto più difficile Terza cosa, Ferre, dovrei affrontare dei temibili scheletri che fanno paura solo a vedersi Ma chi se ne frega Steph, iniziamo, su E ragazzi, come va? Io sono Ferre Niki E sono Steph, che sto giocando a Minecraft E pervenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft in cui io tornerò a sconfiggere dei temibili mostri Questa volta degli scheletri, giusto Steph? Sì, esattamente, hai azzeccato tutto e per tutto Però appunto, la differenza è che avrai lo scheletro Cioè lo scheletro, va bene Ho capito Steph, tranquillo Ferre? Tanto bellini quanto rompi scatole Steph, eh, te lo dico Muori! Guarda, è lui smirato! L'ha missata la sua freccia, hai visto Steph? Sì, ho visto, ho visto Ferre, ma come l'ha mancata molto, vero? Non c'è una zombie dietro di te, vero? Ma dai, lo zombie non mi aveva avvertito Io ti ho detto che essendo notte arriveranno mostri di tutti i tipi E beh, no, certo, ma li devi mettere di notte Sennò sti qua, poverini, prendono fuoco e che combattimento sarebbe, Steph? Dimmi Hai detto fuoco? No Tieni Che brutto che sei, vattene Però aspetta, questo non è l'arco, mi vuole pestare, Steph Esatto, ti vuole prendere a pugni Forse bruciare, cosa mi ha dato? Non lo so, vai a vedere? Che cos'è, Ferre? Flame bones Flame bones Cosa me ne faccio delle flame bones? Comunque sì, Steph, confermo che ti danno fuoco Picchio con le ossa di fuoco Ma smettila, butta quelle ossa No, me le tengo, sono il mio premio Ma dimmi te se devi tenere in mano Questo butto, tieni, Steph Che cos'è? Questo è il tuo cibo Oh, grazie, è molto gentile Allora, vediamo un pochettino Beh, devo farti una domanda Sì Cos'è successo qua? Eh, però Non me ne sono accorta adesso, cos'è successo? Sapessi No, non lo voglio sapere adesso Andiamo di nuovo alla luce Ciao È meglio Rimani lì dove sei È meglio avere dei dubbi, te lo garantisco Che magari spunta qualche mostro dalla sabbia Ci siamo capiti, eh, ci siamo capiti So bene come finiscono questi episodi Poi, allora, abbiamo evocato lo scheletro di fuoco Lo scheletro normale Abbiamo visto che fare con l'arco Non sta andando così male Quindi secondo me Ovviamente Bisogna iniziare a metterle in difficoltà Tipo, se un mostro le sta già da attaccato Ed è per di più un creeper Esplode e le fa del danno Esploso in zero secondi Rimettilo, scusa Lo vedi? Che bellino Esplode prima che tu riesca a pensare qualcosa Aspetta Sei alla larga Ok Guardate al mio schermo Praticamente si vedono le costole come uno scheletro E dentro c'è la TNT Vedi? È geniale È troppo bellino Lo vedi? Guardalo, guardalo, guardalo È bellino questa Te l'ho detto Aspetta, Fer, che qua devo sistemare un po' Che non è possibile Sempre a far danni Lei distrugge tutto il nostro villaggio Ogni volta deve fare l'eroina Mi hai messo qualcuno dietro? Mi stai distraendo? Perché mi sembrano un po' strane queste tue parole No, no, Fer Perché hai paura? Perché lo fai sempre Io non metto mica il Tarzan Si chiama Jungle Skeleton E se te ne mettono così tanti È difficile Certo, ma loro hanno pure le spade Poi sai, se uno ti mette anche quello che ti rallenta Dai, Steph Non va bene così Scappare da loro Per combatterli diventa molto più difficile Allora, dammi una spada E vediamo chi è che combatte, Steph No, Fer Perché quest'oggi Tu sfidi gli scheletri E per rispettare la forza degli scheletri Devi usare soltanto l'arco Ma stai zitto Stai zitto Loro non lo stanno usando Quindi dovrei avere la spada anche io, Steph Scusami, eh Si è stata rallentata E finitando il fosso che stavo riparando Fer Fer Colpa tua, eh Colpa tua Che brutta fine Non ce la puoi fare a pugni Lo sai, vero? Sì, invece Non ce la puoi fare Sì, invece Fer, io non ci credo Uno degli scheletri che ti ha ammazzato Si è preso i tuoi vestiti Guardalo bene Ma no, brutto ladro Bru, io me li sono ripresi, ovviamente Ma tu sei un brutto ladro Ma ti sembra che devi prendere la mia armatura E ti stanno anche malissimo quei pantaloni Perché sei troppo magro E fai schifo E anche le scarpe ti stanno male Ma dimmi te Non avevo mai visto una roba del genere Dimmi te Se io ne metto uno qua Raccogliere a terra pure No, no, ha proprio rubato da fere Sì, ha proprio rubato Ha proprio rubato da fere Dicevo, quelli erano abbastanza forti Non erano per niente male Steph, aiuto! Ma che cavolo è che mi corre addosso? Smettila, sei scena Steph, non sta fermo Non riesco a prendere Aiutami, accidenti Stai fermo! Basta, basta Io me ne vado Non voglio più fare questo episodio Fa tutto schifo oggi Guarda, basta Basta, Steph Basta Pure il pollo mi deve correre addosso Steph, me lo uccidi, ti prego Smettila, uccidimelo Anziché ridere come un idiota Eccomi Aspetta, è difficile da prendere Ok, l'ho steso Ok Vabbè Ok, tutto a posto fere? No, per niente Io ti abbiamo avvisato che le temperie della notte sono pericolose Allora, siamo Non c'entra nulla io Non l'ho evocato A game mode non ti salverà per molto Non l'ho evocato Non ti salverà per molto Guarda che mi stai facendo arrabbiare Guarda che mi fa arrabbiare Tu idiota Cosa vuoi fare? Il boss No, questo non c'entrava nulla Però, Steph Devi fare lo scheletro Non Hulk Io me ne vado sott'acqua È sempre bello vederlo saltare Non mi vedrà mai È vero, non ti vedo È un po' stupida Ma dai, vero Ma picchiala Ciao Ma sai che ti sta aspettando al porco? Al barco Guardalo, guardalo, guardalo Ho notato che ogni volta Fere Qualunque mostro noi proviamo Mettono sempre il minatore Non so bene perché Ma c'è sempre Però questo è particolarmente carino Forse piace Forse piace il minatore Vabbè è carino Sembra un po' un cappello da Super Mario Luigi Però Forse me lo dà Aspetta, speriamo mi dia il suo cappello Sarebbe bello Dammi il tuo cappello Mamma, ha dato perché è tirchio Vuoi provarne un altro? Vai, prova Minatore e pure tirchio Basta chiedere Steph, te ne dà quanti Voi ne vuoi altri cinque, Fere? No, grazie Sono gentile Dai, dopo che ho messo il boss È ancora lì che naviga in acqua Nell'oceano Sembra tipo Godzilla Non te lo danno Non te lo danno A questo punto però Arriviamo alle cose un po' particolari Perché siamo a un certo punto del video Fere E qua bisogna far vedere roba bella Ti sei accorta del creeper Eh sì, perché qua se non fa esplodere tutto Steph Ok, ti presento lui Ma schivano le frecce Steph Della caratteristica del niente Hai guardato di faccia? È molto brutto Vero? Fa paura Vai via! No Steph, me le schiva Aspetta, aspetta Che fai? Posso dare colpi di arco? Sì Sì Lo posso fare Però Dove sei? Dove sei? E affrontami anziché scappare Anziché scappare Mi piace tantissimo Muori È il momento del mio preferito Il scheleton pirata Guarda che bella Col tente d'oro Vabbè Ma lo dai il tente d'oro? Che poi la spada è troppo carina Però è molto debole Non dà niente Non dà soddisfazione Tu sei debole Ah, cambia ogni volta Ah, carino Ha sempre il dente d'oro Però Riesce anche ad essere equipaggiato Ad essere equipaggiato E infatti è più resistente Ok, sì C'è voluto un colpo di più E basta Nessuno ti ha guardato in faccia Questo qua secondo te Sarà immortale? Perché nel caso Sarà molto divertente Quello di obsidian Eh sì Guarda le mie frecce Che ribaltano E cadono Che tristetto Stef Vediamo se gli do colpi di arco Ok, questi li prende Ma penso che avrà una vita infinita Giusto Quindi È invulnerabile alle frecce L'obsidian Però A pugni Prende pugni A pugni Bello Ma ti fa molto danno? È abbastanza Mi sa che è negato Stef No, è qua, è qua Vediamo se lo picchio Con la spada in diamante Cioè Può morire? Ah sì Sì Muore E ti dà sempre le sue ossa Ok Buona a sapersi Allora Feretina Io direi che è arrivato il momento Ok Quante frecce hai? 39 Allora Tieni in altre 64 Grazie Ti serviranno Sei brutto per essere brutto Guarda Ma una palestra Cioè Ma ti sembra No, è un arco Però lo tiene in orizzontale Da quanto è forte a sparare con le frecce Io non riesco a far nulla Non saltare anche tu Accidenti a loro Guarda Mi piace saltare a sti posto No, niente Stef Mi ha avvelenato Mi ha fatto di tutto Mi fa malissimo In tutti i modi In cui si possa far male Una povera Ferenichi Cioè Non Allora No Ferenichi Non è una punire A prendere la pugna È troppo Ti ha dato una testata? Cosa mi ha fatto di preciso? Perché io ero Ero piccolina sotto di lui Non l'ho visto bene Mi sa che ti ha dato una testata Ci aspetta Vediamo Ti ha dato un colpo di arco adesso Che sberle che dà È forte È fortissimo Guarda Cosa ha fatto? Mi ha tipo acchiappato Ma cosa è strana? Si si fa mosse strane Sto robo Ok Occhio Ti schivo Ti rendi conto che quando salta Spara anche una freccia? No è formidabile Forse è il boss più forte Che abbiamo mai visto È bellissimo Di sicuro è il più figo Cioè sembra Legolas e le signere Le nelli Tipo una figata pazzesca Ma non ci riesco Steph Fa malissimo Perché praticamente Quando sei lontano Ti colpisce al 100% Con una freccia Ok? Sì Quando ti avvicini Ti dà le gomitate Come ora Ti fa queste spalle strane No ma fa tipo col torace Col torace A me sembra che mi abbia preso Non hai notato? È andato eh Finalmente L'hai sconfitto Finalmente Adesso hai capito Che cos'erano Quei pezzi che vedevi prima? Sì Era uno di questi Io sapevo già Con terra forte Ma questo è stato un sacco forte L'avevo già sperimentato È stato un sacco forte Lo so Perché in effetti Non gli puoi stare lontano Non gli puoi stare neanche vicino Però Questi pezzi Puoi provare a vedere Se li puoi raccogliere Fai tasto destro Sui vari pezzi Sì Ok Prendili tutti Sto prendendo tutti i pezzi Che succede se li prendo tutti? Vai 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 Ti faccio vedere Ti faccio vedere Allora questi no Credo che dovresti poi andare a craftarli Ok Però Io te li ho già dati Te li do già craftati Ok Prova a indossare tutta questa roba Oh Ho capito Vedi questo sì Che è un bel premio Allora uno Due Poi vediamo Tre E quattro Ok vai in F5 Mi vedo Mi vedo perché l'ho indossata È figo Bella eh È una figata È bello Steph C'è un creeper dietro di noi Ciao Anche il baby C'è anche il figlioletto È il figlioletto è andato È andato Che è? Che è successo? Ma non è già morto Aspetta Steph Ti ho tipo la nausea Che succede? Sta iniziando a correre in giro Cosa mi hai messo di preciso? Allora è il baby Wither skeleton Ok Quindi il Wither skeleton Troppo piccolino Ok Però corre troppo Non ce l'ha con te Non lo so che sta facendo Vieni Vieni qua Se ne va via Pazzo Dopo che lo colpisci Fa sto fumo Ma tu non hai idea di cosa vedo io Steph Vedo totalmente tutto buio Mi si muove tutto lo schermo Come se avessi la nausea Ogni volta che ne ammazzo uno E poi però riscappa via Se ne arriva Sì È molto strano L'ultima prova per te Allora devo combinare Diversi scheletri Per metterti in difficoltà Ok Dovrei salutare sia la spada Che l'arco E vedremo se riuscirei a sopravvivere Allora Partiamo Da un po' di questi Questi però ci va da spada Conditi Con un po' di questi Che hanno l'obiettivo Di riuscire a rallentarti Un po' di questi Che Guarda già picchiano questi Adosso È un disastro Picchiano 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 E infine Uno di questi Per metterti anche un po' di focherello Ma voglio far esplodere uno di questi Perché secondo me Se lo faccio esplodere Li fai esplodere tutti È furba come tattica Però è difficile Fere Esplodi Arrabbiati Arrabbiati Quasi Ti sei allontanata troppo Cavolo Eh perché sto per morire Attenta l'acqua Uh Questo è stato bello Sono rimasti gli obsidian però Che sono i più resistenti Fere Ce ne sono ancora tre Devi riuscire a sconfiggirli Loro sono immuni alle frecce Vero, vero, vero Cavolo mi dimentico Aspetta devo mangiare C'è un creeper Cavolo, cavolo Ma basta Altri creeper Stef No sono morta Sono morta Troppi, troppi, troppi È colpa degli altri mob Che stanno qui intorno Però la tecnica di farlo esplodere Per far uccidere i suoi colleghi È stata geniale È stata geniale Geniale è una parola eccessiva Però è stata una buona mossa Sei stata brava Devo ammetterlo Basta sono stanca Mi è stancato per oggi Troppi, troppi combattimenti Allora vai un attimo in game mode No, me ne vado via Ciao Stef Mi chiudo qui dentro Guarda In casa Di fronte al camminetto Sto qua Per ragazzi Se non ci siete Tutti lasciate Di me E' stata la prima volta Che avete visto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perderevi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao